Proffonete 0-0, Joan Grazie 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 Trai Trai Grazie. Grazie. Vamo. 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 ... Vamo. ... ... ... ... bravo E' questo è! Venga, venga! Venga, venga! Venga, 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 venga! Bravo, yesh! Va! Venga, è questo! Bravo, bravo! Va! Parnellito, parnellito! Venga, venga! Venga, venga, venga! Venga, venga! Venga! Venga, venga! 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 Venga, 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 venga! Gagli! Sì, la sera se è la sera! Gagli! Gagli! Quanto, va... Gagli! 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 Grazie. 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 Goal! Eto! Oh! Eto! Ah! Grazie a tutti. L'arico! Esa è! Voi via! Que'le dire! Un po' più base! Uh! Voi! Voi! Grazie. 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 Grazie a tutti. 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 a tutti.